Che bella Sicilia Silencio, sentiamo le cicatri, vedete se è acceso Qua si sa quanti cinghiali ci saranno Noi Il parco della Maremma ragazzi 12,7, no Sì, 12,7 2013 Fine che filma Stiamo per arrivare a mare Dopo una camminata in a rebubble In Mezzacavelli Parche Dove è Parche Where is the Purgin, madaf***a? Qui è a destra? Qui qui, tra queste due e l'ombra Non c'entriamo Ma chi è mamma? Non c'è Manca una smart Punto di ristoro Ma Sto tutti a Londra A meno che non la vogliamo mettere lì E' una lancia Tu non c'entriamo Ma qui sotto una penna da cerchio E' una lancia Qui sotto una penna da cerchio Che è parte io chi lo sa a sinistra devi andare stiamo sbocando nel parco eh no eh ora che male ora mi butto ora mi butto stiamo facendo qualche ripresa o nulla sto filmando si guarda che male eh no è ruff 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 ma no io penso che eri andato da lì quella rossa e quella blu perché non so ruff ruff invece il rosario ti riprendi il mare ah dai le macchine vetti qui a sinistra che è lungo cazzolica furghetta l'acqua così si si fino a arrivare il video rim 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 rim